Andiamo tutti alla ricerca di un substrato magico che ci faccia star bene le nostre orchidee, come se il substrato dovesse fare miracolo. In realtà il miracolo lo facciamo noi. Il male principale per tutte le nostre orchidee è l'acqua. È l'acqua che noi diamo, perché in natura non ristagnerà mai in un vaso. Questa Phalaenopsis è coltivata in fibra di cocco e in agriperlite in un vaso di plastica. Nonostante ciò ha fiorito. Quindi in natura non esiste un contenitore intorno alle radici delle orchidee, vivono libere, vivono all'aria aperta, vivono nella condizione che quando piove poi si asciuga. E noi che creiamo il problema con l'acqua, quindi il substrato non fa la magia la facciamo noi nel saper gestire la situazione. Guardate per esempio quest'altra Phalaenopsis, è cresciuta, vissuta in barche, il barche è un elemento che può piacere e non può piacere perché può creare marciumi e asfissia se non lo cambiamo spesso, poi quando rimane bagnato, come in questo caso rimane bagnato per giorni e giorni e giorni, dobbiamo stare attenti noi nella bagnatura, vaso di plastica, barche, solo barche, eppure la Phalaenopsis ha fiorito. Anche in questo caso il problema rimane l'acqua, non è il tipo di substrato, perché fioriscono con tutto, ma in realtà loro muoiono con tutto, muoiono in qualunque tipo di substrato e vivono in qualunque tipo di substrato. Vi faccio vedere non solo questa fioritura della Phalaenopsis, ma cambiamo genere. C'è il bulbo Phylum e Carungulatum che è appena sbocciato. Questo è gestito in sfagno in un vaso di plastica. Anche questo in natura è lo stesso concetto. Loro vivono aggrappate agli alberi, vivono aggrappate su qualunque situazione, sulle rocce, e non c'è un contenitore di plastica o di terracotta intorno a loro. Quindi quando prendono l'acqua, ecco perché loro vivono in ambienti estremamente umidi. Noi li portiamo a casa e dobbiamo saper gestire i vari substrati a seconda dell'umidità e del manico, cioè dell'acqua che noi diamo. Ecco perché ci si creano problemi. Andiamo alla ricerca continuamente, me compreso, di substrati magici che ce le possano far star bene, che ce le possano far stare in salute. In realtà è un mix di conoscenza dell'ambiente nostro e del tipo di substrato che abbiamo. Se ci spostiamo all'esterno abbiamo un vaso di terracotta con del lapillo e la pianta rimane in fiore. Nonostante tutto è il contenitore che aiuta un pochino di più nell'asciugatura, ma ripetiamo, loro in natura non hanno un contenitore intorno alle loro radici, ecco perché di conseguenza diventa l'acqua che noi diamo l'elemento più pericoloso. Un coltivatore, Gioele Porrini, dice sempre nei suoi video, e io lo stimo tantissimo, che l'acqua è un male necessario per la sopravvivenza, ma rimane sempre un male, perché sbagliando a dare l'acqua ci giochiamo le radici. Non basta questo vaso di terracotta con il labillo, ci spostiamo nel vaso di plastica con il labillo e qui abbiamo un Dendrobium Phalaenopsis in fiore, quindi 4 tipologie di vasi, di substrati, quello che vogliamo noi, 4 tipologie di situazioni, ma la cosa importante, ricordatevi, il nemico numero 1 glielo diamo noi. Il nemico numero 1 è l'acqua, che se non abbiamo poi la ventilazione, dei concetti importanti per poter far sì che evapori e che non ristagni sulle radici, poi possiamo solo che fare la conta dei danni. Quindi non ricerchiamo un substrato magico perché non esisterà mai. La magia, ricordatevi sempre, la facciamo noi.